Mi ha detto che non tornavo a pranzo Bello, eccolo amichetto mio Come stai? Sei contento? Certo, ma mi ha detto che stavi a rimirlo Eh, hai visto? Attenzione, si ritorna, si ritorna proprio qui Nel luogo del delitto, eccolo qua, vai Facci vedere, facci vedere che ci sei mancato Vai, vai, vai No, io non è che sono mancato Vai, vai, fammi vedere Oh, è stato fermo, eh Che ho fatto? Eh, direbbe un di per altri Apparecchiato per tre? Eh, perché? Perché so che sei... Tu mi hai detto che hai telefonato la tua nonna E che stai a rimini Eh, e allora ti dico, oggi non vieni Bevi un po' che sei disegno Fermati, porchi No No Allora, gassatela poi Fermati Mannaggia la carica del... No Guarda quante ce n'hai dietro dei croci Attenzione, eccolo Arzucchi Arzucchi Vongolette buone Un bel pacchettino Bello Arzucchi o no? Oh Carzucchi Va a mangiare, rompi i coglioni Carzucchi Carzucchi Un parco i coglioni Guarda ci ho preso anche il pennellino Oh No Non Allora Lec